Nillufara Dati e Giordano Mazzocchi, hanno festeggiato ieri i primi due mesi trascorsi insieme e per l'occasione, l'ex tronista Partenopea ha dedicato al suo fidanzato struggenti parole d'amore condividendole sul suo profilo Instagram Nillufara ha pubblicato un video in cui si vedono alcuni momenti trascorsi insieme con Giordano nel dating show di Uomini e Donne, e l'ha accompagnato con queste parole. In quell'abbraccio decisi di restare Quotidiani volevo fossero quei baci. Stretta così volevo sentirmi, e con quell'espressione volevo guardarti La mia anima fu consegnata a te, e solo a te, e rimane tua citando, nell'ultima frase, le parole della canzone Amore puro di Alessandra Amoroso, lo stesso brano, che li ha accompagnati durante la scelta di Nillufara A distanza di qualche ora dalla romantica dedica, l'ex tronista ha pubblicato un altro post Condividendo uno scatto della sua mano intrecciata a quella di Giordano e la scritta? Mani nelle mani i momenti difficili in cui Nillufara si sentiva indecisa, pronta a scegliere e mettersi d'accordo con l'ex corteggiatore Stefano, sono ormai sono un lontano ricordo Dopo la missione, avvenuta durante la scelta di Sara a Fifella, i due avevano confessato di vivere un periodo tutt'altro che sereno, senza dubbio superato da quello che sembra ora un nuovo, travolgente amore che stanno vivendo i due ragazzi, inseparabili e innamorati più che mai